Nel selvaggio West, tra le polverose strade e i tramonti infuocati, Tex Wheeler, l'ardito ranger con il suo cappello da cowboy e il suo sguardo penetrante, cavalca fiero con l'ardore di chi protegge la giustizia. Calamity Jane, una donna dalle curve sinuose e un seno generoso che sparge ammirazione e riverenza, è la sua compagna di avventure, altrettanto abile nel maneggiare una pistola come nell'incantare con il suo fascino. La storia inizia con una quiete apparente, il sole cocente sul deserto e l'aria carica di tensione. Tex e Calamity stanno attraversando una città abbandonata, ma l'aria è elettrica, preannunciando un pericolo imminente. L'antagonista, Mephisto, un essere diabolico con occhi che trasudano malvagità, sta tessendo la sua tela oscura, decisò a sconfigure Tex Wheeler e imporsi come signore del West. Mephisto, con la sua abilità nell'oscurità e il suo sguardo malefico, complotta nell'ombra. Intrappola Tex in una trappola mortale, tendendo un agguato mentre il Ranger attraversa una stretta gola. Ma la sua astuzia non basta a piegare la determinazione di Tex, che con coraggio e astuzia riesce a sventare l'attacco imprevisto, sfoderando la sua ammirabile abilità nel combattimento. Nel frattempo, Calamity Jane, non da meno nell'arte del combattimento, sfida Mephisto in un duello di astuzia e audacia. Il nemico di Tex tenta di sedurla con promesse di potere e ricchezza, ma la forza e l'indipendenza di Calamity la rendono immune ai suoi inganni. I colpi di scena si susseguono mentre la trama si infittisce, inseguimenti mozzafiato a cavallo attraverso canyon rocciosi, sparatorie selvagge nelle strade sterrate e intrighi avvincenti che portano i protagonisti sull'orlo del pericolo. Tex, determinato a porre fine alle malefatte di Mephisto, sfrutta ogni risorsa a sua disposizione. In una serratissima lotta, alla fine, sventando insidie e insidie, Tex Willer riesce a sconfiggere Mephisto, imprigionandolo in una gabbia di proprie macchinazioni. La vittoria è dolce ma fugace, poiché il sole calante del West porta con sé la consapevolezza che la lotta per la giustizia e la libertà non conosce mai tregua. Tex e Calamity, con uno sguardo intenso e una promessa tacita, cavalcano verso l'orizzonte, pronti a nuove avventure e a nuove sfide, in un mondo dove il confine tra il bene e il male è sottile come il filo di un rasoio.